Silvia Chansolene. Ie. Siete qui all'università e siete in chi... Di che luogo anite in prima? A vostra in Corsica, vostro luogo, vostro regione, qual è sui? Sogudi usaigedu in Russin. Ah, d'accordo. A giocare un po' in Bastia, ma Sì. di va ci sono sempre regolata e mia mamma è sempre stata per ubrire su a Mesuilano, Goio. E c'è un luogo che vi piace? Ah, Yeah? ie. Ah, yeah. Ie, Ci avete assai ricordi di Zidellina forse? ie, Ci cullavate spesso ie, da Bastia qua su? ie. Pro di giraggio perché è difficile non è mica strade o tempo, non è mica facile d'inverno, ma d'estate pro quando non lavoro mica, di questo che è più difficile di trovare E tempo. questa da voi è vostra Zidellina, dunque? Quando era ciuga, culava tutto l'estate usano. Ah, dunque facevano Ie, parecchi mesi, diremmo, ie. E d'inverno di culava. contatto con la cultura e con la natura. Ie. E allora l'imparare di lingua corsa si è fatta assai in paese, no? Appena in paese, appena in casa, la Yeah. boiciuga sempre, Da voi giù. la giù intesa da Con la voi. vostra mammona soprattutto? Con mio babbo, D'accordo, con tutto il d'accordo. mondo che parlava appena, mezzo francese, mezzo corso. E a scuola l'avete imparato il corso o no? Quando la giù sempre va, ma era troppo facile Ah a bon, era Obrinci. troppo facile. C'era un professore che mi ha detto che dopo a liceo ha giù imparato assai con Giancarlo Adami, D'accordo. che ci hanno imparato tante cose, che la zia gira di tutto ciò che è grammatica, ma di un altro aspetto della lingua corsa che è piuttosto in lei con la cultura e la visione di un mondo che era magnifico come la presentava. Sì, perché c'è un professore che ha un percorso, diciamo, molteplice, in cui ci sono i studi, ma c'è di nuovo parecchie attività che sono in linea con la cultura e anche con l'agricoltura. Ah, Non è vero? dice sempre non a me, che vale a dire non a mio proprietà, non a mio terreno, ma dice non a me. Di questa C'è un doppio valore di Ie. parola perché la proprietà a livello, diciamo, intellettuale e astratto e poi dopo anche perché alla Livi, Appare già anche la fare. sua famiglia, credo, i suoi figlioli sono dell'agricoltura. Ie. Dunque, a lingua corsa va dato sa centrata, diciamo, in una cultura a tempo astratta, a tempo intellettuale e a tempo assai concreta. Ie. E allora voi, al di là dei vostri, ne parleremo, ma al di là dei vostri studi, chi va portato in due in della cultura? Praticate, non so, scrittura, canto, musica, no? Scrittura no, a giuro non ha fatto, no, a musica assai. Ah, Ie. assai. Ci Ie. potete dire a Penuccia ciò che fate? Sono in una squadra con altre one, diciamo, Yeah? che si chiama Suarina. A Suarina. Siamo amiche tutte, E c'è Elisa, Elisa Marie, Tramoni, Marina Branca e poi altre persone. che sei Angelique De Giovanni di noi. Eh? E siamo tutte quattro appassionate di radio di musica, facciamo tutto qualcosa, facciamo tutto suonare qualcosa, Elisa di chitarra, Marina fa le pirole, Angelique di una chitarra e io faccio il piano quando la si può, perché è più difficile con strumenti da portare, tutto che.
siamo tutte di radio complimentari. E allora, vi siete conosciuti all'università Ie. o vi conoscete di prima? No? Marina l'ha già scontrata di quella che conosco da voi, più l'ha già scontrata in prima annata, eravamo in classe insieme in storia, perché chi faceva le scienze di studi corsi, ma io non di storia. D'accordo. E Elisa l'ha già scontrata l'anno scorso, e Angelique di no. Io mi sono scordato di domandarmi, siete siete studenti a che livello? Ha già fatto una licenza di storia Eh? e ora sono in un master in prima annata di lingua corsa appiegata a tutto ciò che è animazione e mediazione culturale. Ah, c'è un diploma Ie, nuovo che si ie, è stabilito a ie, di rientrata. E qual è il suo sbocco di questo? Un sbocco sperato? Un sbocco che voi aspettate? Un sbocco professionale? spero poter lavorare in una valorizzazione o in un patrimonio, tutto ciò che può toccare il patrimonio. Da un punto di vista, diciamo, animazione proprio o amministrazione di queste cose così? Mica animazione, per un momento non è mica un so. Ma proviamo con voi, con alla noi email, ma piuttosto io per un momento ciò che preferisco è di va, di creare per poter animare. Di creare per poter animare. Mica E- forse io, mica eh, io di animazione, ma eh, io preferisco fatto di creare un evento, per esempio. d'accordo. E E dunque di mettere in ballo tutta la struttura yeah. a un punto amministrativo e Yeah. anche... Ho visto quindi un corridoio di un spazio... A mostra, non Ho visto la mostra che siete voi che l'avete fatta? yeah, mica solo, c'era appena tutto il mondo che si è messo di radio. È bellissima, è Yeah. bellissima. Siamo Avete contenti. riuscito veramente un capitopera perché io quando l'ho vista mai potevo pensare che erano studenti che avevano fatto questo perché avete dopo, no, mica, non ho mica una visione minorizzante di un studente, ma dico che mi pariano opere di studenti specializzati in giusto appunto e tecniche artistiche e abbiamo imparato di no, mi sono formato ma hanno detto no, No, no. sono stato appena stupito. Contateci appena come l'è nato l'affare e come lo si è sviluppato. Beh, di fatto abbiamo fatto un ciclo di conferenza noi con il Centro Culturale Universitario in collaborazione con l'INEASEM, allora, l'Istituto di Studi Appiegati alle Civilizzazioni Hispaniche Mediterranee, che è stato creato da Jean Castelar. Abbiamo dunque fatto Che è professore e direttore di radio di un master storia guide conférencier. D'accordo. Donc elle a all'INEASEM e abbiamo fatto questo giro nuovo per poter divati far scontrare gli studenti ai ricercatori corsi, eccetera, eccetera, per fare una visione nuova di vati di storia e per poter con visione nuova, visioni straniere, per poter far sorte le problematiche che ci sono in Corsica, perché qui a Corsica non campa mica sole, campa a mezzo al Mediterraneo e a mezzo altre isole, a mezzo altri paesi. Donc, si cercano che vengono, parlano, fanno also discorsata che il 24 d'ottobre è venuto a Bertrand Roussel, che è direttore di musei di Terramada e di Simiesi Nizza. E lui ha spiegato di fatto tutta l'ominizzazione, non so come si può dire, ominizzazione, e donc elle a dit tutte le bolisioni mica solo di noi, ma di specie differenti, come
l'abbiamo spiegato nella mostra di Australopithecus, Paranthropus e tutti gli altri che si trovano. E di vati abbiamo deciso di, quando è possibile, di accompagnare i cercatori che bene, con cose differenti. Per esempio, per Bertrand Russell abbiamo fatto questa mostra che di vati fa un riassunto, di un piccolo di ciò che l'ha detto e sempre di rimettere problematiche di Corsica. Donc abbiamo parlato di Compostela, durante la mostra, abbiamo parlato di Aragona Sennola e tutte le cose differenti dell'isola. Dunque, non è mica solo diciamo, una presentazione di un lavoro che può rispettare completamente e che può presentare in maniera neutra e oggettiva, c'è un accusento e ci portate su poco tanto di ostro. E qui admettiamoci a lingua corsa. Di in più di va tutto di giraggio, donc di pure sparte, momenti, scambi, perché tutte le conferenze sono seguite da un dibattito. In due ci sono cercavo i ricorsi, per esempio per Bertrand Russell c'era Udrac, Franck Leandri, e c'era di noi Pascal Tramone qui travaille in INRAP. Et donc, è stato qui di mettere di vati con la lingua corsa a mostra e veramente di mettere la lingua francese allo stesso livello la lingua corsa allo stesso livello di francese. Perché allora, Agostì, Biolia, avete detto prima come se era un'evidenza, avete detto, bon, perché a Corsica c'è un'amica sola, c'è con parecchi paesi, diceva quello, non è mica un'evidenza questa, perché spesso quando si dice un'isola si pensa a un'isola sola, si pensa all'isolamento nell'isola e poi avete dato l'impressione che per voi no, un'isola non è mica isolata. Ma tutti i paesi non sono mica soli, ci sono c'è sempre qualcosa in Israele. Non si può pigliare una storia di un paese senza confrontarla alla storia di un Ma altro. allora, voglio attaccare appena e voglio stuzzicare perché infatti allora per spiegare su, diciamo, a dimensione corsa a gente che non conosce mica la Corsica, li parlate in corso. Come sarà questo? In della vostra mostra? Ma c'è la traduzione di francese, non è mica di fatta apposta. Comunque si può fare qualcosa, come l'ha già detto, lo scopo di base è di spiegare la lingua corsa, di mostrare che è qui e che può essere allo stesso livello che il francese. Ne approfittiamo per trapassare appena sul livello, dello stesso livello e parlare appena della vostra concezione, della vostra visione di ciò che è a lingua corsa. Potete dire così poco in corte parole come voi l'interpretate, perché sapete che fu un tempo lungo e con anche compio, che un pochi pensavano che il corso poteva mica di tutto, che il corso era riservato piuttosto a casa, piuttosto all'occasione, diciamo, dell'intimità, della familiarità. E qui, anche un senza annunziarla, ne va da una lingua di trasmissione anche da fisiera intellettuale e universitaria, no? Lì, dire che la lingua corsa è certe volte non si può parlare in corso, che è diverso, perché ci manca le parole. Dopo, dire di noi che ci vuole a inventare le parole per poter parlare. Ma a parte me, di beh, perché chi ha aumentato ci vuole a dire cose, ma ci vuole di noi a
come si può dire? Ci vuole, non ci vuole scordarsi che la lingua corsa dà una visione di un mondo, che noi corsi abbiamo una visione di un mondo attraverso questa lingua qui, che di fatti la lingua corsa se deciso 40 parole per dire un arbro e se deciso una parola per dire un ordinatore, dice che l'è fatta apposta. Non è mica, per me la lingua corsa dice dà una visione di un mondo a gruppo pastorale, dice radio, e non è mica pejoratif, non è mica un problema per me, è cosa che è bella, perché per un detto, quando siamo giochi, penso sempre a maggior parte delle idee, quando ne sortiamo in paese o cosa, conosciamo a poco presso ogni pianta, ogni arbro, ogni animale che si può passare, eccetera, eccetera. Che la sia in francese o in corso. Donc per me la lingua corsa dà questa visione qui che per il viaggio, che è ciò che dice a Giancarlo Adami, di l'uomo che è sempre in lea con la terra e con la roba via, di fatti l'animale. E di questo che per me è bello. Donc traduce certe parole è obbligatorio, certe volte. Dunque, quando voi dite che nella vostra frasata, quando lo si dice che ho corso bene a livello francese, non è mica per vincere qualcosa, è piuttosto per stabilisce una parità, un livello che sia per la persona che è interessata dalla lingua e dalle varietà di lingue, per dargli una specie di agiatezza qualsiasi un momento e qualsiasi questione che gli passa per il capo Yeah. o che lo vuole esprimere. È questa, Difatti, l'idea di giungere a non è mica una guerra, non è mica non è. ci vuole già poter piegare la lingua corsa di stesso lì, il dopo vedremo, ma per un momento, posto che la lingua corsa è sempre considerata come, l'avete detta, come la lingua di la famiglia, la lingua di Ugore, si dice spesso la lingua ugore, la lingua urbana, il francese, la lingua. Ma questo sono affari che sono trapassati perché è ciò che si. Mica certe volte ci sono sempre gente che Diciamo che pensano c'è così. da voi parecchi decenni oramai c'è una messa in causa di ciò che si chiama diglussia, che è un spartimento tra due lingue, la lingua diciamo ufficiale e la lingua piuttosto in intimità. Questa non vale più quanto prima, ma fermano, è vero che fermano e mente e anche l'attitudine nostra, un po' quando noi siamo liberati di questi nostri gusti, siamo sempre, come voi l'avete detto, davanti a una parola che noi abbiamo qualche difficoltà a dire in corso perché c'è un biodo in della trasmissione, allora ci vuole inventare e spesso ci vuole inventare così, parliamo e ci vuole dire pejoratif, come dico, pejoratif. Ominizzazione. Voilà. No, ma sono parole Ominizzazione, che hanno da bene, ci vuole tradurre. Ma penso sempre fermando questa visione di un mondo. Ci vuole mica forse più parole francese e mettere solo un suffisso, un prefisso per fare un corso. Non è mica solo questo, perché l'abbiamo visto in scuola, posto che abbiamo un corso di traduzione, eccetera, eccetera. E certe volte è complicato a dire. Quando c'è di radio suffisso o prefissi latini o greci o queste cose qui non c'è problemi perché chi sono ripiati in tutte le lingue. Ma quando si trova parole non si sa, si vede spesso la parola di un francese che diventa corsa. Ma perché non ci abbiamo mica la parola italiana o perché come si va con il francese, i francesi hanno obbligato il weekend
non l'hanno mica sfrancesato, non l'hanno lasciato così, per esempio. E poi gli italiani dicono spesso, non è radio, si sente, questo sound è magnifico. No, ma è questa che fa che una lingua se... Yeah. Va bene, non è questa. Vorrei voltare penuccia il lavoro che voi fate in seno al gruppo Suarina, a Suarina. Chi fate voi particolarmente? Suonate un strumento particolare, cantate, come si passa? In un gruppo per un momento non sono mica perché c'è assai il lavoro, ma di fatti sì, sono di un piano e di una chitarra, che sa faccio. Ma di più... Scusate, a che livello ne siete? Sono parecchi anni che voi fate? Yeah. So, mia famiglia è sempre stata musicante. D'accordo. Che la zia mia mamma che suona il piano, mio zio che fa già appena tutto, babbo di noi che fa già la chitarra e che canta, dunque questa... E io faccio parecchi anni che il piano ha già cominciato e era ciuccio. E allora, se voi proiettate questa capacità che avete oggi, siete una pianista, si può dire una pianista e una chitarrista. Chitarrista meno, a vaggio suonare, ma mica Elisa fa suona. E so... Accompagnate. E a Penuccia Quanton che conosco qualche cosa, e conosco strumenti come la si va, perché c'è tutta la parte di musicologia che mi piace tanto, e che mi piace assai piuttosto. Donc questo conosco, e di fatti in due... La serve la fare in un gruppo, per esempio, che abbiamo scopo scombone di radio, di trovare un'armonia magnifica, ma la più precisa possibile. Non è mica lo scopo di tutti i gruppi di radio, perché chi c'è di vacci quando l'altra squadra mettono un basso e per sostenere, quando mettono una terza per fare più bello, noi no, non è mica che. Io sono anche appena musicante, ho una cultura musicologa e dunque scusate le domande se le so appena No, di centri, ma dunque il vostro gruppo si presenta di noi come un gruppo di musicanti. La musica a funzione a musica in la vostra espressione non è mica solo da accompagnare il canto. No, non è mica che. Il canto di fatto, lo scopo è di mettere tre voci a un stesso livello per far sorte una sola. È difficile, perché chi non viaggia mica per certe orte faccio goffo, ma il nostro scopo è che non è mica di fatto quando c'è la voce in seconda, che fa il canto, c'è la voce di basso, che di fatto qui per sostenere il canto, e c'è la voce in terza, o forse altre, ce n'è tante e tante. E per semplificare l'affare è così. La voce di terza che è qui per rendere più bello il canto, per fare una ornamentazione. Dico, noi certe canzoni ne abbiamo, ma certe canzoni non è mica che lo scopo. Difatti è che per un detto, abbiamo arrivato il fior di stella di esse, di Lepiga. L'abbiamo cambiata, non è più la stessa canzone. Difatti abbiamo messo un basso, una terza e una seconda allo stesso livello. Non è mica a bassa, non è mica più bassa che di radio a non l'intensità, mica a non è node sicuro che è più bassa, ma a non l'intensità di uso è allo stesso livello che la seconda. E di fatto per poter fare sorte una sola voce. È difficile,
ci vuole essere o più giusto possibile, o se no non sono amica. E allora come si fa a scelta, si fa a ogni pezzo di musica si sceglie una voce? Si sente, siamo musicanti, donc forse chi si intime D'accordo. quando si sono o quando si sono amiche. Vabbè, ho capito, è il vostro segreto i No, musicanti. no, no, mica quello. Dopo ci aiutiamo di un piano di noi, ci aiutiamo perché chi, per poter sapere se è giusta o di girare giù l'intervallo, vale a dire, non so come la si può spiegare. Io l'intervallo, L'intervallo tra e noi è un piano di un più facile perché chi è scritto davanti a noi e si vede di maniera più facile che se è una chitarra o un altro strumento. Non è mica un segreto che date. allora vi vorrei per sul primo, diciamo, sul primo appuntamento, che è abbastanza, diciamo, divisioso, vi vorrei solo domandare una cosa per conclusione. Sua Rina, chi vuole dire sua Rina? Perché voi di un'illustrazione, ciò che dicevate prima, perché non avete mica spiegato. Voi sapete, a me mi pare Isabella Hinault, ma forse gli va di spiegarlo. Allora, si dipende se vuoi domandare a Maria dai le glandose. No, di fatto sua Rina è venuta perché un giorno Marina si è affacata, mi ha mostrato parole, mi ha detto oh, ci vuole che lo cantiamo che. On so, c'era 5 giorni, dopo, 5 giorni di preparazione, la canzone non l'aveva mica mai intesa. E c'è un divati su Arina, una canzone di svegliudismo scritta da Nicola Zorba. E dopo che abbiamo cominciato così, e la canzone l'abbiamo ripiata allora, al principio 2, l'abbiamo finita a 4. E ancora forse a 5 perché chi abbiamo trovato qualche sia chi suona un carrogno. Allora, forse a 5 rieremo. E c'è una questione maggiore perché chi suarina è pensato e io ho una suora piccola. E io ho dopo Marie le vede glandose. Allora Silvia, vi ringrazio e poi dopo, per questo primo appuntamento, e poi dopo pensate ai contenuti di un prossimo appuntamento, perché penso che ci avete presentato un programma di lavoro e di attività soprattutto, e anche di possibilità che domanda essere spiegato. Abbiamo consacrato oggi assai tempo alla lingua rossa, forse ci vorrà voltarci, e di nuovo a musica, ma forse in questi ci vorrà voltarci. Allora vi ringrazio assai e poi dopo vi dico buona strada. Anche a voi, ringrazio. Grazie.